E questo non riesco a capire, tu sei un uomo felice, sei un uomo che ride, uno che è sposato da 20 anni, uno che è sposato da 20 anni riesce a ridere, a sorridere, i miei cari compagni non mi che è sposato da 7-8 anni, è natuccio, ti ricordo, ha provato già tre botassi dagli vini, tu sei sposato da 20 anni e ridere ancora, come cacchio fai non lo so. Il matrimonio fa bene, piuttosto tu quanto ti sposi? Lotto. Complimenti, lotto di questo mese? No, lotto, non mi sposato.